Vabbè, amore, stai mangiando come se non ci fossi un domani. Cioè, tranquillo, deve passare la serata, madonna santa, un po' di romanticismo. Vabbè, ma quando uno ha fame, ha fame, no? Sì, vabbè, ho capito. Amore, ma tu mi ami? Siamo fidanzati da dieci anni, un motivo ci sarà. Sì, ma ogni tanto è pure bello sentersi vedere, eh? Infatti, lo stavo dicendo. Eh, ma tu mi ami. Certo che ti amo. Ti amo. Senti, ma quanto mi ami? Vabbè, no, non è che sto a dire da uno a cento, ti amo tanto, non va, cioè, ti amo e basta. Vabbè, amore, che c'è, ma ogni tanto è pure bello senterselo dire. Eh, infatti, lo stavo dicendo. Eh, e appunto, quando mi ami, ti ne ha cosa, ma... Eh, vabbè, cioè, che ti do di dire, ti amo tantissimo, eh? Tantissimo. Vabbè. E quindi faresti qualsiasi cosa per me? Vabbè, è normale, se ti amo tantissimo farei qualunque cosa per te. Vabbè, ma ogni tanto è pure bello senterselo dire. E te lo stavo a dire? E quindi faresti qualsiasi cosa per me? Ma per l'altar maggior ti stai buttando, cioè... Eh, con il minuto. Sì, per te farei qualunque cosa. E vabbè, che cosa faresti? Dì una cosa, padonna Sam. Non so, eh, per te andrei pur sopra la luna. Allora mi sposi! Ma che torno. Cioè, voglio il tempo di andare e di tornare.